buongiorno amici siamo al po'etto bellissima giornata ciao guardate l'acqua pulitissima da piscina quest'acqua attaccia a a a a a un No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Si, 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 ci avviciniamo. Africana. Fatta bene a senegalese. Mamma mia. È uguale. Non ho cappelli, sto bene. Fa' il presto. Dai lancia. Non c'è il bambino lì, venite più qua. Non c'è il bambino. Saluta. Ciao. Io filmo a tec un filmino, eh? Non c'è il bambino lì, venite più qua. Non c'è il bambino lì, venite più qua. Ciao. Ciao. Ciao.